Allora vai! Ciao, mi chiamo Trashgringo, ho la fotta di un vichingo e la forza di un gringo. Vuoi testare la scuola? Prima chiedi permesso. Vuoi camminare da solo? Fai prima e fai lesto. Ciao, mi chiamo Trashgringo, sono intelligente e sempre più in là mi spingo. Vuoi testare la scuola? Prima chiedi permesso. Vuoi camminare da solo? Fai prima e fai presto. Ciao, mi chiamo Riccardo, sono grande e alto e tu mi sembri un codardo. Parli solo, ma di fatto non fai niente. Ascolti solo quello che dice la gente. Vuoi testare la scuola? Prima chiedi permesso. Vuoi camminare da solo? Fai veloce, fai presto. Trashgringo